Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nella Pila vostro Maretto Veneziana. Oggi parleremo di questo circuito che avete visto in anteprima, no, nella mascherina principale, che è il circuito radionico di Mercurio. Mercurio è un simbolo molto importante per alcune caratteristiche basilari della nostra mente. Ma prima di fare questo, di iniziare a parlare di Mercurio, di questo circuito di Mercurio, vi vorrei dire di iscrivervi nel canale di De Garda, nel canale del Maretto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi social, in Face dove abbiamo 2 gruppi, e anche nel sito del capitano.intervista.org. Qui sotto ci sono i link in descrizione dove potete scaricare 20 ebook, di cui 4 sono di chiriologia, lettura della mano. C'è anche una sezione shop dove si possono tranquillamente scaricare, cioè comprare dei servizi di Il Legame Maretto Veneziano per più persone più esigenti. Bene, guardiamo un po' questo simbolo molto particolare alchemico, le qualità che ha. Ha la qualità di imprimere le persone che non hanno, ad esempio, la destrezza, la sveltezza, la difficoltà nel commercio, soprattutto anche l'intelligenza la percettività, o magari anche quelle persone che non hanno la loquacità e non sanno comunicare, ma soprattutto Mercurio è adatto a quelle persone che non è che non sono intelligenti, ma gli manca quel pizzico, proprio perché quella mezzaluna che voi vedete, sopra il simbolino, praticamente è il simbolo della percezione che, praticamente stimola a investigare noi stessi, cioè quella parte che sembra una mezzaluna, quasi qualcosa tipo un battesimo, come potrei dire, Mhmm, un simbolo quasi femminile di recettività, no, chiaramente il calice o il catino, per il battesimo, no, questa simbologia praticamente fa in modo che i pensieri vengono praticamente attirati questi, no, e poi passano in questo cerchio che rappresenta un po' la terra dove vengono gestiti e, tra virgolette, sì, gestiti, è la parola giusta, gestiti. Quindi la mezzaluna rappresenta il fatto che i pensieri entrino dal cosmo, dal creato, il cerchio praticamente li gestisce, no, e poi, la messa a terra è quella croce finale. Quindi questo simbolo alchemico, questo simbolo mistico, no, rappresenta praticamente l'evoluzione dei nostri pensieri e poi la forza di metterli, a terra. Quindi, questo circuito per chi va bene, lo ripeto, per quelle persone che, mancano di quel spiglio per poter attivarsi, a come si vuol dire, ad avere un po', non dico più intelligenza, ma più scioltezza nel pensiero, più voglia di studiare, magari più voglia di, comunicazione, più voglia di, come si suol dire, sì, di comunicare alle altre persone il proprio pensiero. Magari ci sono molte persone che hanno il pensiero un pochettino troppo astratto, allora cosa si fa? Si prende questo circuito che vi ricordo è rinforzato dai 2 simbolini di Giove, dal simbolino dell'infinito, poi protetto chiaramente dalla cornice col disimpegnatore, si prende il testimone di questa persona o anche più persone, si lascia nel centro sopra il simbolo di Mercurio, e di solito il vostro marito veneziano vi dice di chiedere al pendolino, comunque massimo 1 mese, perché dopo il corpo eterico si satura di queste, come si suol dire, energie mercuriali. Quindi questo circuito lo potete trovare nei gruppi social, nel sito capitano.interviste.org, i link son sotto qui in descrizione. E potete usarlo anche per altre persone, anche persone, che chiaramente sono giovani, no, se volete dargli più stimolo a livello creativo, a livello intellettuale, a livello di comunicazione, Mercurio è il circuito proprio che, fa per voi, Bene cari amici, ho detto tutto, i link per poterci trovare son sotto qui in descrizione. Vi ricordo che domani sera, lunedì, il De Garda è, con le sibille interattive nel suo canale,
in modo gratuito alle 21:30. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.